Stasera Quello che colpisce però non voglio inferire Non è la prima volta che ci capita Questo tipo di incertezza Ma com'è capitato? Quale è capitato? Parliamo a lì di colparlo? Va bene Se vogliamo fare polemiche su queste cose Facciamo polemiche Io faccio il discorso di squadra stasera Abbiamo fatto tutti degli errori Non c'è nessun colpevole Ci guardiamo in faccia e analizzeremo Poi se tu vuoi dare la colpa a me Per l'errore dammi la colpa Non c'è problema Sono capitato Mi prendo le colpe Mi prendo le mie responsabilità assolutamente E vado avanti con la testa alta Perché l'ho sempre fatto Hai parlato di Dall'errore si impara Sì sì certamente Te lo ho detto io a te Dall'errore si impara E mi è ricordata la prima volta Quindi penso che volete fare ancora questioni Sugli errori Però va bene così Grazie Grazie a tutti